Franci, che brutto che quest'estate non arriva mai. Ti piace l'estate? Sì. Ma perché sei ricca? No. Allora sei scemo. Scusa? Se ti piace l'estate, o sei ricco o sei scemo. È estate, non sei ricco. Sei in attesa di quelle due settimane meritate di vacanze. Nel frattempo però dove rimani? In città. Probabilmente ci rimani per quasi tre mesi, con un caldo che t'attanaglia, il sudore che ti scivola addosso, che uno dice, vabbè, ma gli accendi il condizionatore. E così il sudore ti si ghiaccia addosso, creando un insolito effetto congestione con il quale ci dovrai convivere. Magari ci dovrai andare al lavoro, perché se sei fortunato hai anche un lavoro. E lì lo stress e l'insofferenza raggiungono livelli altissimi. E per sognare vai su Instagram. E lì trovi barche, forma intera, bikini, gin tonic. Uno dice, sì, ma io la sera d'estate posso uscire con gli amici, andare al bar della piazza e prendere una bella birra fredda, che diventa calda immediatamente, perché d'estate fa caldo, in città fa ancora più caldo. E lì vedi che i tuoi amici sudano, si lamentano, diventano insofferenti. E tu più insofferente di loro, comincerai a odiarli, a mettere in discussione un'amicizia che dura da una vita. Allora per distrarti, che cosa fai? Vai su Instagram. E lì, jeep decappottabili, viali, californiani bellissimi, perizoma, mojito. Finalmente però sono arrivate le due settimane di vacanza. Ora ti puoi rilassare. Probabilmente saranno le due settimane centrali di agosto, dove tutti andranno in vacanza per rilassarsi. Ma come fai a ti rilassare? Che c'è una fila per qualsiasi cosa. La fila per andare a prendere l'ombrellone, la fila per mangiare, la fila per parcheggiare, la fila per fare un'altra fila che non sai dove ti condurrà. Però la fai, ci sono tutti. E nel frattempo, mentre sei in fila, vai su Instagram. E lì sorrisi, passeggiate su spiagge bianche incontaminate, cene in riva al mare, ragazzi e ragazze con addominali scolpiti e champagne. Poi distogli lo sguardo da Instagram, guardi la fila e vedi solo panze e peroni. Calde. Ti piace ancora l'estate? No. Perché non sei né ricca né scema. Giusto? Giusto. Bravo. Grazie. Grazie.